Forse mai, come nel caso delle sei opere di questa mostra, possiamo riconoscere con la stessa semplicità il cosiddetto film rouge che le unisce e le attraversa. Un gioco di parole, in questo caso, che ben rappresenta il legame che sottende per vadio in una singola opera, accompagnandoci dall'una all'altra. Rosso, rosso ovunque. Non ci sono spazi definiti. Un rosso che toglie peso alle forme e che diventa quasi tutta l'opera, sinonimo di stabilità nel gioco delle molteplici sfumature che si sovrappongono. Sottile e arguto nell'intrico dell'anima di Silvio Cacciatori, superbo e rutilante sullo sfondo, insieme leggero e profondo, nelle sfumature aeree e luminose delle tele di Cristina Costanio ed Elisabetta Fontana. Nel contrasto del bianco e del nero, il rosso esplode, unico, intenso e indubitabile colore nella pittura di Daniela Baldo e Giacomo Tattunucci. Diventa acceso e vitale centro d'attenzione del nostro sguardo, appuntato sul mondo malinconico di Masajin in scena. Un tratto fresco, leggero ma non improvvisato, contraddistingue queste opere, una gestualità veloce e immediata che si fa espressione di un momento creativo meditato, ma senza artificio. Grazie per la visione!